Grazie. Nemmeno mi fossi messa d'accordo con l'orchestra, principe. Non le pare? Come? È un valzer. O forse si è già pentito. No, no, certo. Ti prego, scusami. Tutti gentili con me. E io sono felice, zio. Tanto. Tancredi è proprio un amore. E anche lei è un amore, lo sa. Meno male che Tancredi non sente quello che dice. Dico davvero, zio. So di doverle tutto. Anche Tancredi le devo. Perché se lei non avesse voluto, certamente finiva che... Finiva che Tancredi ti avrebbe sposato lo stesso. Eri tutta a te sola. No, non è vero. Sì, è vero, Angelica. Nessun Tancredi avrebbe resistito alla tua bellezza. Avevo sentito dire di lei che era un buon ballerino, principe. Mi dispiace di averti ancora delusa. È molto di più di un buon ballerino. Lei è un ballerino delizioso. Veramente delizioso. Ma sì, è mio padre. Il prossimo. La mazurka, allora. Ci stanno guardando tutti, principe. Che splendida ragazza che balla con suo padre. È molto, molto bella. Caro zio, se gli applausi non sono scrosciati è solo perché un leone della tua specie incute il rispetto non incoraggia sconvenienze. Ma ti meritavi un'ovazione. E ora vengo al nostro tavolo a cenare con noi. No, Angelica, i ricordi di gioventù sono ancora molto vivi e so fin troppo bene quanto vi sarebbe fastidioso cenare con un vecchio zio. Questo non è vero. Ma sì, gli innamorati vogliono stare soli. Ma principe... E poi non ho molto appetito. Ora vai con Tancredi, Angelica, e non pensate a me. Grazie, zio. Grazie. Fabrizio, sei ancora un gran ballerino. Sei stato straordinario, Fabrizio, straordinario. Sì, sì. Bravo, bravo. Molto bene, molto bene. Proprio, bravo.